Cazzo, me la voglio fare un'altra run però No, ho giocato benissimo dai, ho schivato tutti i proiettili, saltato, cioè Una macchinetta, una macchinetta, ho fatto due errori di me, cioè sono caduto due volte Cioè, stavolta no ascensore, cioè no schiacciatella, solo caduta libera, solo bungee jumping Asensore ti ho trovato, almeno non ti ho schiacciato, birra eh, non lo so No raga Perché ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho per quello, questa è l'ultima, questa è l'ultima, l'ultima proprio Cioè, a mezz'oretta avrei potuto farmi un altro gioco, preferisco farmi un'ultima run Per vedere se effettivamente ci sono, cioè c'è, ci sto Chiaramente vale la regola dell'ascensore, schiacciato, quit Sì, qua mi dà 5 bombe, ok Dai dai che è quella buona, speriamo mani Ok, come prima Dai, dai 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Ah, anche se li prendo in testa, eh? Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 che qua è gettonata la morte del penale ahhh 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 Grazie a tutti. Ok. Il canile qua. Grazie a tutti. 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 Under the crack. Parto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Pagnetto. Pagnetto. Grazie a tutti. Aspetta. Pagnetto. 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 Non sto. Non sto in una buona situazione qua. Ho poca energia. Pagnetto. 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 Ok, perfetto. Ok, lui che mi ha sfancolato tutto. Calma qua. Ok, devo giocarmi tutto per tutto qua. Vedo se mi entra. Eh, una birra. Ok, ok, ok. Beh, buonissimo. Bravo, cazzo. Ho preso litter. Come cazzo ho fatto a prendere litter? Ti prego. Stai, vero? Ok. Panino. Sì, ok. Uh, là c'era un altro panino. No. Ve l'ho preso il panino, ok. Va bene, eh. È contento. Che devo fare? Allora, ok. Ok, perfetto. Ok. C'è un panino. Cazzo se lo voglio il panino, eh. Voglio a bomba il panino. Dark. Dark. Nooo. Belè, non mi ha tolto manco tanto. Allora, spiattiamo. Va bene un attimo questo. Qua. Qua, su. Zomba per. Occhio qua. Zomba per. E su. Ok, perfetto. Va bene. Un bel refill qua. Una bomba, guarda. Grazie, grazie. Eh, va bene, sto cazzo. Dio. Grazie, grazie a tutti. Questa qua, tranquillo E da energia, però vabbè, almeno sto con due vite, almeno quello Ok, ultimo stage Forza, forza, forza Forza, bevo, bevo, bevo E allora, piano Ci vuole una bella energia Random Ok, oh bello Matti 3, 2, 1, go Mi mettele pausa, se no mi distraggo Oh bello Dronic Oh grazie per il raid Comandiamo, comandiamo Si fotografa? Si è fotografato? Grazie per il raid Oh andate a seguire Dronic Che fa le robe fiche Andate a vedere Su suo canale Fa le robe Top notch Top notch Guarda che mi ha preso sulla scarpina Questo infatti Ti prego Dammi E allora No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. Ti prego. Ti prego. guarda quanto tempo sto perdendo che frega un cazzo sto prendendo va bene va bene una vita andata che devo fare ce la farò mai Cristo santo 39 secondi ti prego ma che cazzo dici ma ti prego vai vai 5 4 3 2 1 andiamo cazzo andiamo andiamo cazzo andiamo andiamo cazzo porco dio si si mamma mia e all'ultima al secondo andiamo e andiamo si va bene va bene va bene va bene va bene va bene entrato è entrato è entrato cazzo è entrato un credit one credit clear al limite però è entrato un cc è sempre un cc prego un cazzo oh bello Maxi Junior ve ne si fotografato alla grande dai dai che gioco avete fatto che gioco avete fotografato tramezzino e broccoli al secondo esatto tronic al secondo col sangue si si col sangue proprio oh bello Maxi oh fammi inserire il nome nel frattempo è arrivato un ride un attimo thank you grazie primo credito primo credito al bello pezzo